Un po' che te lo volevo dire? Dimmi! Love me tender, love me Eh sì, scusa, mi scudo dal telefono Eh, e quindi? Eh Ma che succede? Guarda, una parola, telefonata di lavoro, mi chiamo, c'è il tizio... Oh, non me lo ricordo mai Ma neanche quelli che hanno visto il cartone se lo ricordano Quello basso, pelato, con gli occhiali, cincione Ma il dottor Dei che vuoi dire? Eh, quello lì Ha detto che... Scusa, non ti chiamo con la catenella in genere? Ah sì, sì, ma guarda, lascia stare Mia madre mi ha lavato tutto il vestito Mi ha lavato anche la catenella, adesso non funziona più A tavolo No, lascia stare Ma cosa voleva? Ha detto che... Eh, guarda, c'è quella donna che ci sta cagando di nuovo dei problemi Quella donna? Ma non ti ha rispostato? No! Ma cosa c'è? La regina è mica del popolo italiano